Beppe Grillo a Napoli per il suo tour rilancia sul reddito di cittadinanza e dal blog attacca l'Europa delle banche e dello spread. Francesco Cristino. Incomprensione, 28 lingue, non ci capiamo neanche tra di noi, 500 milioni di persone che non sanno cos'è l'Europa. Cambiamola questa Europa, che diventi una comunità vera, non un'unione di banche finanziarie e di spread. Il 25 di maggio non avete una penna in mano, avete una bomba atomica. Eccolo qui lo spot TV dei 5 Stelle per le europee. Grillo e i suoi sbucano da una bandiera europea mentre in sottofondo, nelle diverse lingue dell'Unione, si ribadisce il concetto no ad un'Europa di spread, di banche e di debito. Cambiamo l'Europa per cambiare l'Italia, lo slogan scelto dal leader 5 Stelle stasera a Napoli per un nuovo comizio del Vinciamo Noi Tour. Nella città partenopea anche Luigi Di Maio, che interpellato da alcuni cittadini rilancia sul reddito di cittadinanza. Senza si rischia la guerra civile. Avverte lo stesso Grillo. Il reddito di cittadinanza in altri paesi europei si chiama diritto alla felicità e io lo voglio assicurare a tutti i cittadini italiani. 10 miliardi, 20 miliardi di euro, quando li volevamo trovare noi dicevano che non c'erano. Adesso tutto a un tratto stanno uscendo 40 miliardi di euro fuori dal cilindro. I soldi ci sono per assicurare più lavoro con investimenti dei fondi europei e più felicità attraverso il reddito di cittadinanza. Grillo intanto alza il tono dello scontro con Renzi e Berlusconi. Il premier è malato, va spazzato via come cibo deteriorato, ha detto ieri l'ex comico dal palco di Bari, poi sul leader di Forza Italia. Dice che siamo cattivi e ha ragione, saremo cattivi con lui. Sul fronte riforme, alla luce degli sviluppi giudiziari che lambiscono la politica, i 5 Stelle rilanciano su anticorruzione, incandidabilità, falso in bilancio e infiltrazioni mafiose. I partiti votino le nostre proposte e la sfida lanciata dal blog.